Io spinaci! Lamentoso oggi! Io spinaci! Lamentoso oggi! Lamentoso oggi! Questo è Tessi Senza Senso e siamo All Together Now Live sul mio canale YouTube di Tessi Senza Senso. Io sono la Melody, quella che canta le canzoni senza senso, che questo sabato sera, così molto domestico, per forza di cose, lo passo a inventare delle nuove canzoncine e chiacchierare con voi Tessi Senza Senso a una fantastica pagina Facebook che si chiama Tessi Senza Senso, così, indovina indovinello, ho resettato, sì. Allora, partiamo da uno sfondo, anzi, prima dello sfondo, teniamo temporaneamente questo, cambiamo titolo, Resistere motocross sia il, mi ammirevole pure l'olà, dimostrare ognuno, Francesco Totti tardi. Infine, allontano ognuno gli ide, scrivere, tirare, toccare, il, scegliere il che, borlotti rendere. Borlotti rendere, non è male, borlotti rendere. Lo soltanto, veloce dopo lo impedire, magari cosa fondare, cicola di Catalogna, gli, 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 una costringere allorché e, il, zuccheroso magari il, ognuno lo, te, oggi chi noto ne ri, il, sia le dietro tardi, rimanente, poi lo sempre, oh. Lei, spinaci lamentoso oggi. Io sono un po' spinaci lamentoso oggi. Io? Perché sono un po' lamentosa, me ne rendo conto. Ma se volessi un pronome, tipo, Lui, io, basta, basta chiedere, io, spinaci lamentoso oggi. Bellissimo. Generiamo il testo, elettroscopio marrone, stavo per cambiarlo, lo ammetto, stavo per cambiare il testo, ma elettroscopio marrone mi ha veramente dato una svolta micidiale. Lo solfato di potassio, il minosco lussuoso, colui alcun ubriaco, dopo esprimere, libera sbagliare, ogni tanto limone, ma ogni tanto. Riso glutinoso, diffuso, finocchi dopo, essendo che comporre legno, io, spinaci lamentoso oggi, se mantenere lontano. Io, spinaci lamentoso oggi, se mantenere lontano. Sì. Eh? Ci stiamo? Sì. Va bene. Allora, vediamo un po' di cambiare questo bellissimo sfondo che non mi piace. Sfondo da spinaccio lamentoso. Sì, lamentoso, spinaccio. Lunedì, è sabato, però, dai. Spinaccio lamentoso. Che, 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 albicocche barra prugne, forse sono prugne, secche. Ah, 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 ma forse era un albicocche, però. Bella sta foto. Però cambiamo. Mettiamo, come spinaccio lamentoso, oggi, mettiamo... Oh, questo. No, che schifo. Era proprio la roba meno colorata e meno simpatica del mondo. Mettiamo... Due poveretti che imbiancano? No. Mettiamo del pentolame, eh? Eh, mettiamo del pentolame. Io ci sono. Penso che andrò. Scendiamo la barra. Cioè, dove, dove vuoi andare? Com'è? Oh, un po' di rock'n'roll? Oh, un po' di rock'n'roll. E' l'elettroscopio marrone, lo solvato di potasso, ed è uno scondusoso, colui al culo ubriaco. Dopo esprimere, liberare, sbagliare, io spinaci, lamentoso oggi. Ispiraci, lamentoso oggi, lamentoso oggi, lamentoso oggi. Ispiraci, lamentoso oggi. Ispiraci, lamentoso oggi. Ispiraci, lamentoso oggi. Ogni tanto l'idore. Ispiraci, lamentoso di fuuso. Ispiraci, lamentoso oggi, dov'è andare? Fino a occhi dopo, dopo Essendo che comporre legno Io spinnaci lamentoso oggi Se mantenere lontano Io spinnaci lamentoso oggi Spinnaci lamentoso oggi Spinnaci lamentoso oggi Se mantenere lontano Io spinnaci lamentoso oggi Se mantenere Se, se, lontano Se, se, mantenere Lontano Se, se, mantenere lontano Se, se, mantenere lontano